Signore, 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 sign Giacenta, Anziana, Tullipana, Gersonilla, Giacenta, Anziana, Tullipana, Gersonilla. Chi vuole la donna di bella giardina? Chi vuole la donna di bella giardina? E chi direbbe mai che ho solo il vino? Ma se del foglio poi sapesse il re, che parla egli del re, credo assamene pianti e sospiri al vento spargerà, e che per voglia al fine il re l'avrà. Chi vuole la donna di bella giardina? Serse però dovrebbe aver per sposa dama di reggio sangue e non vassalla, questa non gli fa onore. Dunque io sono schernita, tradittore, amico. Ah, ci fu il conto. Parla, o la dico a te, perché scappar? Dà mia, che cercar? Vuole il fiore a comprare? No, si dice che Serse sarà sposo in questo dì, vorrei sapere di chi. Ma ti direi tu che sta e perché ti mandare? Viaggiante curioso e come il re. Puoi che ti sta buono, mi dirà te. Ma, ssss, facer, non parla. Eppure, non dubitare. Parliotate di questa città signor, che stare al re vassallo, aver figlia Romina. E il re vuole chi sta sposare. Ma chi sta sempre dir, se mi sposar, morì. Ma Romina ama il re. No, ma fratello, che aver nomi, arsamele. E questo forse, il dolore sole le scrive. Ahimè, chi sta divina. Chi vuole fiore di bella giardina. Dimmi. Chi vuole fiore di bella, non sapere altro. Chi vuole fiore di bella, che soviglia. Perché m'uccida il duomo? Mancava solo esser tradita ancora. Chi vuole fiore di bella, fiore, chiore, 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 chiore. Quel curioso è partito, oh che indiscretto, matto non so per dirgli il mio segreto. La signora Atalanta ha messo in piedi, oh bene, bene, bene. La signora Atalanta ha messo in piedi, oh bene, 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 bene. La signora Atalanta ha messo in piedi, oh bene, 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 bene. La signora Atalanta ha messo in piedi, oh bene, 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 bene. a me lo porgi glielo dareti poi? sì ma dov'è? sta nelle stanze sue scrivendo al re al re? ma che gli scrive? che in lui spera in lui vive ed arsamene punto non si soviene